che desideriamo presentarvi è proprio la mostarda, visto che è tempo di vendemmie e di mosto. Per preparare la mostarda di vino bisogna preparare il mosto che è già bollito, fatto con la cenere, scolato e tutto. Dopodiché si mette l'amido per dolci, le noci, la cannella e la nocciola e la granella di nocciola. Prendete un po' di mosto, mettetelo a parte in una terrina e fate sciogliere l'amido, proprio amalgamarlo a crema. E dopodiché si prendono le noci e si mettono nel resto del mosto e questo va messo sul gas. Questo va portato ad ebollizione. Facciamo sciogliere l'amido. Mi raccomando di mescolare attentamente da evitare che si formano grumi. Adesso che bolle aggiungiamo la parte con l'amido. Ecco, vedi. Così io direi che può andare. Adesso mettiamo la cannella per insaporire ancora di più e dopo lo mettiamo nelle formine. Basta così. Adesso impiattiamo. Guarniamo con la granella di nocciole, un pochino così. Ecco. La mostarda è pronta, non ci resta che assaggiarla e a tutti voi buon appetito. Che bello. Very good, Bella, Very good, nice. ma voglio mangiare ora.